L'Uccello Al di là del mare Nove melodie Per me E tornerà Sicuri In una più salda mano Custoditi in una più fidata terra Sono i miei Ed anche Se adesso vanno via Dico Al mio cuore in ansia Essi Sono tuoi In più sereno splendore In più dorata luce Vedo Ogni piccolo dubbio E paura Ogni piccola discordia di quaggiù Sparita Dunque Non me ne rattristerò Sapendo Che l'Uccello mio Furse volato via Da un albero lontano Splendenti melodie Per me Invierà Sparita Grazie a tutti Grazie a tutti. Grazie a tutti.